uno, tempo! Voglio ringraziare il pubblico perché sono presi e perché quando fanno casino sono sinceri e soprattutto perché mi fanno fare gli hobby, mandare a casa sti cazzo di milanesi. Io per prima cosa ringrazio tua madre. Poi per la seconda fai serio, sta canzone la canta un veneto a uno che dice che ha serio. Ma non faceva ridere un cazzo, tu lo vedi nella battle, sì quanto ti spacco. Comunque te lo spiego, sei una merda, bella ciao. Io vedo una tipa e le dico ciao bella. Ma ciao bella, bella ciano, perché bella fascista quindi stai fresca. Non ha fatto ridere un cazzo, guarda che era una quartina, mica il tuo parto. Ma che cazzo stai dicendo, ti sento? Non ha fatto ridere un cazzo, ti inculo, il mio cazzo sta ridendo. Va a cagare, una mattina mi sono svegliato e lui dice meno male. No, non è vero, è una questione di cui è il cazzo che sorride e alla mattina l'ha svegliato lui. Ma stai zitto, di che cosa parli? Col durello mattutino perché dopo ti segui sui maschi. Mi seguo sui maschi, proprio bella questa, perché quando arriva il dogga poi ti fa una mostra. Questa è una canzone di sinistra, mi alzo con il durello, sto sventolando bandiera rossa. Quindi è inutile che parli comunista a cazzo. Sei così tanto comunista in questo pezzo e sporco che casa tua è il sentiero dei nidi di ragno. Dei nidi di ragno, che scema, le schizzo in faccia del ragno, faccio la tela. Sai che sto pensando che bello, la casa di carta, io ti soffio e cadi come il castello. Soffio e cadi come il castello, uomo, non mi fotte niente quando rappi sembri frocio. La tua tipa mi ha chiesto se io le piscio addosso, con te non vuole fare sesso, lei vuole Andy Warhol. Onestamente lo spacco nella battle, sentieri dei dini di ragno. Quando scopi la tipa un ragno, perché sta ferma e non fa un cazzo. Perché sta ferma e non scopa un cazzo. Non è vero, ma vera tipa lecca le palle. E io sono il ragno del sentiero, il sentiero è la sua figa. E io il ragno perché fratello c'ho 8 gambe. Sai qual è il problema? Che fai cagare con il rap. Questo è da capire e vi spiego il perché. Perché lui ha letto i sentieri dei nidi di ragno dentro un'industria di caffè. Dentro un'industria di caffè, ma che sfigato. Lui è camera caffè, può fare Silvano. No! Niente questa, io sbatto tua mamma come Silvano sulla macchinetta. Quando arriva il dogga vedi che ti dà una sberla. Tu la sbatti come Silvano sulla macchinetta, invece io me la sbatto a macchinetta. Me la sbatto a macchinetta, brutto stronzo. Non ti scopi la mia tipa, per te sarebbe un sogno. Giuro che ti foto la tua tipa come la macchinetta. E poi tranquillo, del caffè non ne ha bisogno. Del caffè non ne ha bisogno, ci crede perché beve la mia sborra dal mio pene e ordina solo bicchiere. Di che stiamo parlando? Sfigato, ti ho cagato in faccia, la macchinetta dopo ordini un macchiato. La mia sborra dal mio pene. Ma che cazzo parli? La mia sborra dal mio pene, cos'è? La beve da quella degli altri, oh. Ma sei un coglione, va bene, prendi il bene. È lui che ci crede, gliela stiamo dando a bere. Certo, la beve da quello degli altri perché fa schifo. La beve da tutti quanti in giro, la beve anche dai neri. Per questo che alla macchinetta del caffè ha ordinato un marocchino. Non mi fotte niente cosa ordina e sai perché? Perché a te frate, tua mamma ti vuole così tanto male che quando sei nato ti ha chiamato Baby Gang. Mi ha chiamato Baby Gang, ma fai schifo zio, la tua ti vuole così male, ti ha chiamato Bebe Vio. Non me ne fotte niente, basta. Mi ha chiamato Baby Vio, voleva che io fossi l'unico in gamba. Lui non c'ha la gamba, la terza e non è Pistorius. Sai qual è il problema? Perché tu sei il primo delle merde. Questa rima l'ho fatta io al tecniche perfette e tu eri presente, coglione. Messo male come Bebe Vio che fa una flessione. Oh, 3, 2, 1, tempo! Allora questa qua era un'accusa da stronza, senza offesa, ma le tue rime chi cazzo se ne ricorda? Poi non mi interessa, bello, bravo, tu c'hai la gamba di ferro, anziano. E tu invece la gamba dopo ce l'hai dentro. Non mi frega niente, qua è sicuro che ti spengo, sfigata. Dopo la mia rima sulla scherma, lui si è bloccato, ha preso una stoccata. Ha preso una stoccata, uomo, sei così grasso che ti entro con la scherma e di pancia sei esploso. Non mi fotte niente bella, sei così grasso e brutto che al mulino bianco sei un saccottino alla merda. Spiego gli stili perfetti, quando arriva il dogga dopo vedi i genufletti. Tu sei così male
magro che sei il contrario di Bebevio. Dovresti smetterla di fare i fioretti. Smettila di fare i fioretti, frate, e invece tu dovresti imparare a parlare. Tutti i genufleti, ti toccava il prete, frate, andavi al confessionale per una confessione anale. In faccia di sto stronzo io eiacolo. È così brutto che va dal prete e dice: padre, se scopa è un peccato. E lui dice: no, è un miracolo. 3, 2, 1, tempo! È un miracolo, e comunque tranquilli foto. Non come lui che non fotte perché è un deficiente. È così trans che se lo vede papà e Bergoglio non sa che cosa dire e dice: fratelli e sorelle. Perché te lo spiego, sul più bello, lui nel confessionale ha scopato un petre nero, è uscito e gli fa: grande fratello. Era giusto. No, era giusto. Dai, non per i coglioni. Oh, 3, 2, 1, tempo! Era giusto, no frate, era giusto. Yeah. Mi ha sbagliato questo tempo, minchia se lo frusto. Totalmente sfigato. Sei un prete nero come nella figa, mi chiedo come sei entrato. Io dico una cosa, che se lo prende in bocca è 2 volte sopra il tempo che si blocca. Frate, tu lo sai, parlando di Bebevio non sapevo esistessero le Paralimpiadi del freestyle. E dovresti esserne contento, frate, perché se non esistessero le Paralimpiadi del freestyle tu non saresti in finale. Mi sto spaccando il culo e onestamente che sei presente questa roba mi tedia. È così handicappato che da piccolo ha tolto le rotelle dalla bici e le ha messe sulla sedia. Oh, 3, 2, 1, tempo! Così lo perché poi non mi sento. Ma stai zitto merda, è quello che ti prenderò. Dico come Shekero. Tu sei un alcolista di merda e sei un handicappato perché c'hai problemi al fegato. Perché c'ho problemi al fegato, ma tu sei un demente. Tu mi vedi e dici quanto cazzo sono fregno. Questo qua si blocca troppo velocemente. Raga, per caso c'è un insegnante di sostegno? Il sostegno ce l'abbiamo, frate. È quello che ha fatto con te tuo padre. Non mi interessa tanto, sfigato. Eri handicappato, però lui non ti ha abbandonato. Non mi ha abbandonato perché mi ha voluto bene. E tu lo vedi quanto cazzo ti spacchiamo insieme. Io vinco, chiamo mio papà, Kamehameha, padre e figlio. Tuo padre ti entra in culo come una supposta. Tuo padre non ti vuole bene, vuole darti il bene. Cosa ti regala al compleanno? Questa è la risposta. Questa è la risposta, ma tu sei una scema. La risposta ti blocchi, reazione a catena. E io ti faccio male. Raga, chiudiamola qua che è tardi e domani devo lavorare. Deve lavorare, tanto è vero che va sulla strada e si unisce al lavoro alle puttane. Non mi fotti i gracili, l'MC è handicappato, lui ha le catene di amminoacidi. E infatti io il rap ce l'ho nel DNA. Ti spiego, sei così brutto davanti, sei una puttana. Mi chiedo, frate, quanto fai di dietro? Quanto fai di dietro, bella fra, col DNA, perché c'hai un cromosoma elica. Non mi interessa tanto una cogliona, così handicappato che compensa con l'ecola, lui vola. Tua madre è una stronza, è andata in tangenziale a fare la gatta morta. Ma tu pensa che è così demente che è andata a fare la gatta morta a Vicenza. Tua mamma vuole il gatto mio nel suo sacco. Non mi fotte, tua mamma è una cretina. Fa la gatta morta e se la scoperfaina. Dopo io lo spreco sopra il tempo. La sito qua è crastissima, fa così schifo che manco Erfaina le dice a bellissima. T'avevo solamente fatto un complimento, scorro e ti faccio il condimento. Bella, sei handicappato, l'accendino di Faina t'ha appena colpito in testa. Mi ha colpito in testa, non mi sembra. Quando arriva il doga dopo qua ti smembra. Comunque io ti fermo, tu parli di felini, io parlo di fellini. Al massimo vai 8,5. Va bene, In mezzo, ma quale vabbè dai, che questo a te non di merda, parli dei gatti per scoparli come ha fatto Bukowski. Vuoi fare un conto quando parli della rima? Io sono ignorante ma la cultura ce l'ho da prima. Perché la tua tipa è al contrario di Fellini, perché viene da me e si mette il dolce
dolce vita. E si mette il dolce vita, io le sborro dentro il salato, eppure è dolce la figa. Non mi fotte niente, bastarda, non hai la cultura, ti metti a 90, devi lavorare cultura. Spiegami una cosa, brutto scempio. Hai appena detto che gliela lecchi dopo che hai sborrato dentro. Strani, se vuoi ti do una mano coi tuoi gusti sessuali. Cosa dici? Io non sono come tuo padre, lecco, amo i miei figli. Tu sei uno scemo, uno sfigato, sei la sborra, non ancora sviluppato. Ma io ti spacco, questo dice Lecco, le tue fidanzate le comando. Di che stiamo parlando quando arrivo con la rima? Io lecco la figa, così poi viene prima. Ma che cazzo dici zi? Che la tua tipa è dell'Ecco perché gioca in Serie C. Poi non mi fotte della tua troia, sei così inutile a scopare come a rappare che devi parlare sopra. Io devo parlare sopra? No, mi hai fatto incazzare e onestamente tu fai troppo cagare. Lo sai perché? Perché la tua tipa è di Lecco e scopa con me e con la mia baby gang. Qual è la mia baby gang? Bro, omen omen, lecco lecca e tu sei Joe's Dog. Perché sei un cane, frate, mi pare, non devi rappare, torna a casa a fare le tue abbaiate. Allora sai, faccio le mie abbaiate. Tu mi stai solo dicendo puttanate. Se tu mi dici che sono un cane, dopo non stupirti che mi scopo tua madre. Dopo non scoprirti che mi scopo tua madre, che cazzo me ne fotte? Io sono molto bravo e tu mi sei simpatico, uno spastico e capisco un cane se scopa mia madre. Vabbè, era arrapato. Perché in fondo ci stava, perché onestamente lei è una gran puttana. Comunque sei un coglione, lei è una cagna, è contenta quando al mestro, perché almeno è in calore. Perché almeno in calore, vabbè, tua mamma scopa quelli che fanno la trap per stare fresh. Coglione, non lo so, per far la trap, parlare di trap, devo fare il flow. Devi stare zitto che tu sei una merda, tua madre è così cagna che per bere si mette per terra. Ma di che stai parlando? Che sei solo un coglione, lei è troppo una cagna, infatti mi chiama padrone. Ma stai zitto, ma quale padrone? Che i tuoi genitori non ti hanno mai detto ciao. Infatti sei uscito così, un coglione, tua mamma è così cagna che entri in casa e fa BAU! Non me ne frega niente, perché te lo spiego che il dogga dopo ti spacca. Tu sei solo un demente, tua madre è così cagna che io ti entro in casa e lei mi lecca in faccia. E lei mi lecca in faccia, va bene, cogliona. Non mi fotte niente perché tu sei il coglione. Tuo padre e tua madre sono dei cani per drogarsi di se stesso, per pippare la coda. Ah, sai cos'è il problema? Io sono il più forte e ti porto qualità. Bella fra, tua madre è così cagna che mi ha chiesto dov'è il bagno e le ho risposto qua. Risposto qua, va bene in situazione. Mia mamma dovrebbe sparare un gran merdone. Vedi dire questo, ma sua mamma è così cagna che non lo voglio bucato. Cioè, raga, levate il pallone!